detto tante volte che ti sentivi senza casa, che non sapevi più dove sbattere la testa, dove trovare appoggio, riposo. Ripetevi che non ce la facevi più, che sentivi una profonda stanchezza che ti straziava l'essere, ti faceva pezzi ogni giorno. Ho visto la tua anima così tante volte. Non hai una casa, un luogo dove poggiare il cuore. Non puoi continuare a girare qua e là, uscire, entrare, così non trovare mai pace. La sapienza ha costruito la sua casa ben salda, sicura, accogliente, fondata su 7 colonne intagliate, scavate nella roccia. Una casa dove è possibile arrivare e rimanere. Finché non arrivi qui, finché non entri qui, tu non troverai pace. Non è una prigione, non ci sono sbarre, grate di ferro. Qui c'è libertà, la sapienza è libertà. Vieni, torna a casa tua, qui puoi rimanere per sempre. Chi mangia la mia carne e beve il mio sangue rimane in me e io in lui. Ti sentirai a casa perché tu sarai casa, sarai spazio di vita nel quale un altro potrà rimanere, abitare, dimorare, amare, trovare felicità vera e duratura. La sapienza invita, chiama, chiede di entrare, di rimanere. Chiama con una voce sola, ma lei è plurale, è compagnia, trinità. La sapienza non è sola, è comunione, sempre, comunque, in eterno. La tua casa è la comunione, l'incontro, l'abbraccio. Solo così tu potrai vivere. È inutile che continui a fuggire, a sottrarti. Tu vivi nell'incontro, nel riconoscerti nell'altro, nell'essere riconosciuto dall'altro. Vieni, entra in casa. Vivi l'incontro, l'abbraccio, prendi posto alla tavola imbandita, mangia, bevi, rimani. Questa parola di Gesù deve farsi carne in te, prendere forma nella tua vita, nel tuo essere. Fa attenzione al tuo cuore, al tuo diaframma, al tuo profondo. Non puoi aprire sempre a tutto, a tutti. La sapienza che ti è padre e madre te lo dice. Chi è inesperto, venga qui. Chi è aperto in modo sconsiderato, chi non sa misurare aperture e chiusure, chi non sa più custodire il suo cuore, la sua preziosa interiorità, e perciò è smarrito e non si riconosce nemmeno più, non sa più chi sia, questi, venga, venga a casa mia. Anche tu vieni e rimani, poiché te lo dico, te lo confesso, io da tanto tempo ti aspetto, io ti amo.